paga la regione di partenza, quindi se è uno studente veneto pagherà la regione del Veneto, se è uno studente campano, del Lazio o del Piemonte pagherà la regione di provenienza. Questo ci permetterà ovviamente di non utilizzare solo risorse nostre, ma devo dire che qui le risorse ci sono. Ma davvero gli imprenditori veneti, sempre accusati di avere molte perplessità nei confronti della formazione universitaria, li vogliono i laureati docenti universitari dentro le loro aziende? Credo sia una necessità per diventare grandi. Oggi le nostre imprese che reggono sono quelle che esportano anche i volumi importanti, sono anche piccolissime imprese di nicchia. Oggi il presidente Sbalchiero ha proprio citato i casi di quelle imprese artigiane che oggi però sono nicchia di mercato, hanno bisogno di figure di alta formazione, hanno bisogno di manager. Oggi non c'è più solo bisogno di alcune figure di base, abbiamo bisogno di alte professionalità e queste si formano all'università meglio se dedicate all'impresa. Riteniamo che questo sia tra le priorità che la nostra regione deve darci, cioè l'accesso al mondo del lavoro attraverso il contratto di apprendistato. Questo è presente anche nell'accordo di Veneto 2020, che noi riteniamo debba essere fondamentale per tracciare la rotta delle priorità. Sull'alto apprendistato ci vediamo una partita importante. Siamo state tra le prime regioni ad attivarlo, seppur con numeri piccoli nelle scorse stagioni. Oggi però andiamo incontro alle esigenze soprattutto delle aziende, perché andiamo verso una semplificazione molto forte, modalità di inserimento per acquisizione di master universitari, quindi questa la novità della terza forma di apprendistato, il coinvolgimento dell'alta formazione, della formazione accademica dell'università. Tante volte noi chiediamo alle nostre imprese di diventare grandi, cerchiamo di farlo anche con il coinvolgimento fattivo del mondo universitario e l'opportunità che diamo a questi giovani di entrare dalla porta principale. Io ringrazio il Presidente perché ha voluto anche un momento importante per questo alto apprendistato. La priorità del Presidente Zaia, che da me sistematicamente, anche insomma, a volte richiamandomi, ha il dovere quello di pensare prima di tutto ai giovani. Noi l'abbiamo detto nelle nostre scelte, l'abbiamo formalizzato, è a questi che dobbiamo cercare di rendere le opportunità maggiori.